Ciaccoette, le chiacchiere perfette. Ciaccoette, le chiacchiere perfette. Si parla di tutto e di niente. Signori e signore, benvenuti ad una nuova puntata di Ciaccoette, il podcast delle chiacchiere perfette dove si parla di tutto e di niente. Hola! Allora, intanto buongiorno. Buonasera, buona mattina, buon pomeriggio a tutti. Buon tutto. Benvenuti ad una nuova puntata, siamo molto felici di essere di nuovo qui con voi. Stiamo andando bene? Stiamo andando molto bene, vediamo che ci seguite e soprattutto che vi piacciono le nostre puntate e gli argomenti che vi portiamo. E questo ci rende molto fieri di Ciaccoette, Podcast delle chiacchiere perfette. Ma vogliamo fare una canzonetta così a cappella? Dai, per i nostri amati la fan sigla. la cantiamo, la sigla Dai, per vai, voi. che non gliel'abbiamo mai cantata, mi sa, dal vivo. No, Mostriamo le nostre doti. le nostre doti canore. Ma tra l'altro, aspetta un attimo, ma tu non avevi fatto dei corsi di canto? Sì che avevo fatto dei corsi di canto, ma forse è stato bene che li abbia anche fermati. Interrotti? Ma quante lezioni avevi fatto? Raga, avevo fatto 2 lezioni, poi le ho bloccate perché anche l'insegnante mi aveva detto che era meglio bloccarle. Ah, era stata lei a dirtelo, infatti meglio, grande insegnante, hai fatto un'opera di bene. Va bene, facciamo sentire allora che cosa hai imparato. Ma insieme a te però. Certo, ma io sono nata imparata. Imparatissima. 3, 2, 1, via. Ciaccoette, le chiacchiere perfette. Ciaccoette, le chiacchiere perfette. E si parla di tutto E di di niente! Raga, veramente sono strafelice. Ma adesso, dopo questa sigla a cappella, che cos'è che si fa? Cici! E oggi sempre con noi il nostro amatissimo Aspetta che arrivo, aspetta. Crodino! Cheers! Momento ASMR, anche se i ghiaccetti come al solito si sono sciolti. Va bene lo stesso! Che disagio! Ma tra l'altro non so se notate che questo crodino è un po' più rosso del solito, ma voi direte perché? Perché è quello l'arancia rossa? Ma non è questo il vero motivo. Il vero motivo è che questa puntata si baserà molto su argomenti creepy. Oddio! Horror, quindi tenetevi saldi perché ci sarà da aver paura. Di conseguenza abbiamo scelto questo crodino un po' più rosso del solito che assomiglia al sangue! Ma non è tutto? No, perché dopo il nostro amatissimo crodino cos'è che c'è? I nostri altrettanto amatissimi Cicchetti! Allora, ci siamo impegnati più del solito. Abbiamo deciso che d'ora in poi i cicchetti rappresenteranno l'argomento della puntata. E come per la scorsa puntata c'era il cicchetto Marittimo, perché parlavamo di mare e vacanze, e vacanze. in questa puntata dove andremo a esplorare il mondo dell'astrologia, dello zodiaco, degli UFO, dei fantasmi, dell'horror, del creepy, abbiamo realizzato questi meravigliosi cicchetti che abbiamo chiamato... Come li abbiamo chiamati? Non mi ricordo. L'occhio del destino. L'occhio del destino? Per chi non li vede li spieghiamo, per chi li vede invece buon per lui. Buon per lui, come sempre sono 3, quindi uno per il nostro spettatore, cioè per voi. Ovvio. Posso spiegarlo io? Vai, spiega. Allora, è un crostino. Io intanto mangio. Certo. Beh, giustamente. Allora, è un crostino di pane integrale. Guardo la Irene perché è lei che ha preso gli ingredienti, quindi non vorrei sbagliare. Crostino di pane integrale con hummus, una spolveratina di paprika. Che cosa sta a significare? Che me l'hai detto prima? Allora, l'hummus sarebbe la parte bianca, diciamo, dell'occhio. La spolveratina di paprika, i capillari rotti dalla paura, raga! E tocco finale, un'oliva nera che è
La pupilla, l'iride. Esatto. Posso dire che hai un'inventiva pazzesca, perché ragazzi, questi qua li ha realizzati la Irene, ovviamente. Io non ho così tanta inventiva come lei. Amore, cin cin anche col cicchetto, anche se tu l'hai già mangiato. Era buono? Buonissimo. Adesso te lo dico, intanto tu procedi con la puntata. Aspetta un attimo che mando giù. Buonissimo. Buonissimo. Quindi dopo l'occhio del destino e il crodino rosso sangue non ci resta altro che iniziare la nostra puntata. Quindi bando alle ciance, ciancio alle bande. Ciancio alle bande? Ciancio alle bande, sì sì. Parliamo di segni zodiacali. Qui con noi abbiamo l'esperto Mattia Malengo, esperto in astrologia e segni zodiacali. Certo, a me Paolo Fox fa un baffo. Certo. Allora, abbiamo deciso, ragazzi, di regalarvi l'oroscopo per quest'estate 2025. Quindi state benissimo all'ascolto e guardateci, perché adesso vi diremo come andrà la vostra estate secondo ChatGPT. Avviso già, spoiler, per qualcuno sarà un'estate tremenda, ma lo scopriamo tra poco. Intanto partiamo. Di che segno zodiacale sei tu, amore? Amore, io sono Leone, egocentrico, solare, bellissimo. Bellissimo. Certo, se no non mi avresti scelto. E biondo, proprio come la criniera di un leone. Questa, guarda, te la potevi risparmiare. E tu invece che segno sei, scusami? Gemelli, tesoro mio. Gemelli? Il tanto amato e odiato Gemelli per la sua doppia personalità. Certo, e soprattutto per la sua indecisione, ma anche per la sua intelligenza, la sua creatività. Basta che sono proprio io. Se te lo dici da sola. Sono proprio io, intelligente, creativa. Non so se ho più di una personalità, non lo so. No, secondo me no. Secondo me no, però sei tanto indecisa. Beh, sì, decisamente. Ad esempio quando siamo al ristorante, anzi in pizzeria, che non so mai che pizza prendere, ma ho escogitato un piano. Sfrutto la presenza di Mattia per prendere 2 gusti di pizza e fare metà e metà, così non serve che ne scelgo uno per forza di cose, ma ne posso pure scegliere 2. Ma detto questo, passiamo alla parte clou. Esatto, la parte secondo me più importante che voi vorreste ascoltare subito. Partiamo con il vostro oroscopo. Come vi dicevo prima, questo oroscopo è stato redatto direttamente da ChatGPT, ok? Quindi non sappiamo se è corretto o se è sbagliato. Se è sbagliato, prendetevela con l'intelligenza artificiale, in questo caso ChatGPT. Se è corretto, è un'ulteriore conferma che l'intelligenza artificiale fa del buon lavoro. Partiamo con i segni zodiacali, oroscopo del 2025 estate. Partiamo dal più fortunato. Di solito è il contrario. Noi partiamo dal più fortunato, via il dente, via il dolore, e via, fino ad arrivare al più sfortunato. Esatto. Quindi buon per voi se apparite tra i primi, peggio se tra gli ultimi. Bella per il primo segno zodiacale, che è il Cancro. Il Cancro si aggiudica il primo posto in classifica. L'estate 2025 sarà particolarmente favorevole per voi. Con Giove che entrerà nel segno a giugno, aspettatevi una crescita significativa sia personale che professionale. Raga, che fortuna! Money. Le opportunità abbondano, specialmente in ambito lavorativo e nelle relazioni personali. In questo caso, se c'è un Cancro all'ascolto, mi scriva pure, che così vi lascio il mio IBAN. Passiamo con il successivo, ossia il Sagittario. Quest'estate porterà un rinnovato entusiasmo nelle tue relazioni. Le stelle favoriscono la riaccensione
Non riesco a leggere. La riaccensione Di legami affettivi e la costruzione di nuove connessioni durature. Approfitta di questo periodo per esplorare nuove opportunità, sia in amore che nella carriera. Adoro, ragazzi! Speriamo per voi in tantissimi partner, allora, e tantissimi soldi. Soldi, perché anche nella carriera, quindi anche in questo caso money, money, money. Mani, bella per il Sagittario. Terzo classificato e poi usciamo dal podio per il Toro. L'estate 2025 vi offrirà opportunità di consolidare i successi professionali e migliorare la vostra situazione finanziaria. Anche in questo caso Money, money, money! Buono per il Toro perché è tanto taccagno, lo sarà ulteriormente dato che avrà un sacco Io di soldi. sono, penso, ascendente Torio. Bene, ok, perfetto. Toro. Sì, confermo. Saturno e Giove sono dalla vostra parte, rendendo questo un momento ideale per investimenti e avanzamenti di carriera. Quindi qua non si parla di amore, No. ma solo di soldi, quindi di money, money, Mr. Crab. Scendiamo dal podio, quindi arriviamo già a quelli un po' più sfortunatini, ma non troppo. È il momento del Capricorno. Questa stagione estiva sarà caratterizzata da crescita personale e successo professionale. Saturno nel tuo segno ti supporta per raccogliere i frutti del tuo duro lavoro. Sappiamo, Capricorno, che nell'ultimo periodo hai lavorato tanto. Adesso potrai raccogliere il frutto del tuo lavoro. È un periodo propizio per progetti a lungo termine e miglioramenti finanziari. Orco! Anche per il Capricorno, bella lì! Money! Scendiamo e andiamo al quinto classificato, che è l'Acquario. L'estate porterà opportunità di crescita personale e professionale. Urano potrebbe introdurre cambiamenti imprevisti, ma spesso positivi. Attenzione, spesso positivi, non tutti positivi, aprendo la strada a nuove iniziative imprenditoriali e miglioramenti nelle relazioni interpersonali. Iniziative imprenditoriali, quindi anche qui money! E ora è il tuo turno. È il turno del Leone. L'estate 2025 ti invita a riflettere sulle tue ambizioni e a pianificare attentamente i tuoi prossimi passi. Quindi mi raccomando, sii cauto. Sebbene possano presentarsi alcune sfide, il tuo carisma naturale ti aiuterà a superarle. Concentrati sul rafforzamento delle tue relazioni personali e professionali. Quindi qua c'è un'attenzione. attenzione, devi rafforzare, devi darmi tanti bacini e tante attenzioni. Sono pronto a portarti 800.000 volte in vacanza. Yuhu! Scendiamo con Vergine. Vergine è al 1, 2, 3, 4, 5, 6, settimo posto. Dopo un inizio d'anno impegnativo, l'estate vi offre una tregua. È il momento ideale per dedicarvi al benessere personale e rafforzare i legami familiari. Evitate decisioni affrettate e prendetevi del tempo necessario per riflettere sulle vostre scelte future. Quindi un po' riflessiva la Un po' Vergine. riflessiva, però qui non si parla di soldi, quindi money. Niente money. Detto questo, siamo quasi a metà classifica e il segno del Gemelli non c'è ancora e questa cosa mi preoccupa, ma non importa, andiamo avanti. È il momento dell'Ariete. L'estate 2025 sarà un periodo di introspezione. Potresti affrontare alcune sfide, ma queste ti offriranno l'opportunità di crescere e rafforzarti. Mantieni la calma e sfrutta questo tempo per pianificare i tuoi obiettivi futuri. Ma non ti preoccupare, Ariete, perché sappiamo che le sfide ti piacciono e quindi preparati a un 2025, un'estate del 2025 ricca di sfide. Proseguiamo con Bilancia. Questa estate potrebbe presentare alcune tensioni, attenzione, nelle vostre relazioni personali. È importante comunicare apertamente e cercare di risolvere eventuali conflitti con diplomazia. Dedica del tempo a te stesso per ritrovare equilibrio e serenità. Quindi Bilancia, siate bilanciosi. Bilanciate. Siate bilanciati. Amo, ma quando vieni fuori tu? Infatti sono preoccupata.
Allora, passiamo allo Scorpione, segno che non mi piace. No, neanche a me. Molto pungente, proprio come uno scorpione. Esatto. L'estate 2025 potrebbe portare alcune sfide, specialmente in ambito lavorativo. Tuttavia, la tua determinazione ti aiuterà a superarle. Focalizzati sulla gestione dello stress e cerca di mantenere un equilibrio tra vita professionale e personale. Quindi un anno ricco di sfide, ma non importa, tranquillo Scorpione, sei pungente, sei determinato, ce la farai. E sottolineiamo gestione dello stress. Proseguiamo con il penultimo, che è Gemelli, il segno del mio amore. Finalmente era ora. Penultimo. Dopo un periodo positivo, l'estate potrebbe portare a una fase di stagnazione. Eccali. Soprattutto nelle relazioni. Ahia, quindi tu prima dovevi concentrarti sul rafforzamento delle tue relazioni personali e difatti anche su di me si ritrova questa problematica. Esatto. Dobbiamo stare attenti. È importante mantenere la pazienza e lavorare sulla comunicazione con gli altri. Vabbè, con la comunicazione no problem, la pazienza un po' meno. Utilizza questo tempo per riflettere sui tuoi obiettivi personali. Va bene, dai. Non sono molto felice, però non importa. Passiamo all'ultimo. Ce la farai, sì. La supererai. La cosa che mi fa star meglio è che non sono l'ultima. Esatto. Sono la penultima. Bella per l'ultimo segno zodiacale, che è... Pesci! L'ultimo rimasto, pesci. L'estate 2025 potrebbe presentare alcune sfide con Saturno che influisce sul tuo segno. Potresti sentirti emotivamente e fisicamente sotto pressione. È essenziale prenderti cura di te stesso, cercando momenti di relax e supporto da parte delle persone a te care. Mi dispiace, caro pesci, un po' di pressione, ma ce la farai anche tu, ce la faremo tutti insieme. Ce la faremo! Yuhu! Bravi a tutti! Speriamo che questo oroscopo per l'estate del 2025 vi sia piaciuto. Al prossimo oroscopo. Ora continuiamo con la puntata. Restiamo sempre in questo ambito un po' spazio, un po' pianeti. Un po' così, che non si sa se c'è o non c'è, ma c'è qualcosa che nessuno sa effettivamente se esistono o non esistono. Un gran punto di domanda. Un grande punto interrogativo. Di che cosa stiamo parlando? Degli UFO. Tu ci credi? Allora, sicuramente c'è qualcosa, secondo me. Nello spazio non possiamo essere gli unici, è impossibile, secondo me. Dire che sono già sulla nostra terra, sni. Però noi in realtà pensavamo di essere assistiti ad un'apparizione. Certo. Racconta. Me la ricordo benissimo. Che ansia, ragazzi. Allora, era il mio compleanno. Io compio gli anni l'11 agosto. Un paio di anni fa, forse 2 o 3 anni fa. Sì, 2 o 3 anni fa. Esatto. Comunque, apro e chiudo una parentesi, anch'io sono d'accordo con la Ire, nel senso che lo spazio e l'universo è enorme ed è quasi impossibile, appunto, non credere che esista qualcosa, cioè c'è sicuramente qualcosa. Comunque, tornando al discorso, era il mio compleanno e avevo deciso quell'anno praticamente di festeggiare al mare, di mangiarsi una pizza in riva al mare, in tranquillità, con un po' di musica chill, sereni e tranquilli, e poi la sera andare a fare un giro per Rosolina, che se non lo sapete, Rosolina è una località balneare, zona Venezia, poco più giù, insomma, per chi ci sta ascoltando fuori Veneto, ecco. Molto tranquilla, ve la consigliamo. E niente, cala la notte e praticamente tornando verso le macchine abbiamo notato una striscia
una striscia lunghissima di, abbiamo scoperto dopo che erano asteroidi, giusto? No, Asteroidi? non erano asteroidi, erano satelliti. Satelliti, ah sì, è vero, satelliti, scusate, della Starlink, che è la compagnia del nostro amatissimo Elon Musk di Tesla. E niente, noi praticamente ci siamo rimasti malissimo perché appena visti, io non lo sapevo che esistessero. Cioè, io in realtà dopo mi sono informato e ho scoperto che era già da un bel pezzo che giravano sopra di noi. Sì. Nemmeno io sapevo che esistesse questa cosa. Infatti all'inizio ci siamo rimasti un po' così e ci siamo messi a far foto, video, eccetera. Abbiamo detto, oddio, questi sono veramente gli UFO. E invece abbiamo scoperto che è appunto questo Starlink, che non so se li abbiate mai visto, però effettivamente quando lo vedi in cielo e se non sai che esiste, ci rimani un po'. Infatti noi, nessuno della mia compagnia lo sapeva e mi ricordo che ci siamo rimasti veramente tantissimi. Ma forse sono stato io il primo a notarli, che ho detto, oddio, gli UFO! Può essere. UFO come regalo di compleanno. Bellissimo. No, però effettivamente è stato interessante. È stata una cosa interessante quanto criptica e paurosa. Poi alla fine abbiamo scoperto. Però diciamo che per buoni 10 minuti prima di andare a cercare su internet ero veramente convinto che ci fossero gli alieni. 100%. E un po' la stessa cosa so che è successa qualche giorno fa in provincia di Vicenza. Dove io ho visto tutte le foto sui social, Instagram, eccetera. Della spirale! Della spirale. Ma guarda che in realtà Vicenza sì, ma un po' dappertutto ho visto. Sì? Sì, ho visto. Io però ero in casa quando è successo, quindi non l'avevo visto. Però appunto mi erano venute fuori un sacco di foto su Instagram, Facebook, eccetera, di persone che fotografavano la luna e intorno alla luna c'era questa enorme spirale che ci girava intorno. E ovviamente poi si è scoperto che anche in quel caso era dovuto al lancio spaziale di SpaceX, che è sempre di Elon Musk, e quindi è sempre lui che gira sopra le nostre teste che ci fa credere di vedere gli UFO e in realtà niente UFO per il momento. Esatto. Vabbè. Però sì, gli UFO sono sicuramente un bel punto interrogativo e siamo d'accordo io e te sul fatto che probabilmente qualcosa possa esistere. Sì, ma sai che tra l'altro un paio di giorni fa mi è capitato su TikTok un video di una ragazza che fa sedute tipo spiritiche e hai presente che ci sono quei bacchetti che ti metti tra le mani e tu fai delle domande e se le bacchette è una sorta di connessione, queste bacchette qua sono una sorta di connessione con l'aldilà. Ok. Se tu fai una domanda e le bacchette si aprono, ok, è un no. Ok. Se invece le bacchette si incrociano è un sì. Non è il contrario? No, così. Almeno che io ricordi è questo. E però non sai, cioè non è la persona che muove le bacchette, No. tu tieni ferma e le bacchette si muovono da sole. Ho capito. E praticamente questa persona qua, questa ragazza qua, questa TikToker qua, aveva fatto una domanda riguardo, ovviamente le domande sono tutte un po' criptiche quando riguarda questa cosa qua, ha chiesto se gli alieni esistono e ovviamente la risposta è stata sì, però un'altra domanda che ha posto all'aldilà è stata se sono già tra di noi. Ok. E le bacchette si sono incrociate. Quindi sì. Quindi sì, e la domanda successiva è quella se sono tra di noi, quindi qua insomma in superficie, la risposta è stata no, e invece gli ha chiesto se si trovano sotto il mare e la risposta è stata sì. Beh, effettivamente ci sono un sacco di film che fanno vedere che ci sono queste navicelle spaziali che riemergono dal fondale marino dopo millenni, eccetera. Quindi magari sotto il fondale marino qualcosa c'è. Chi lo sa? Lo scopriremo? Però se a me fa strapaura come cosa. Anche a me fa un sacco paura. Adesso la stiamo dicendo così ridendo, però diciamo che un po' di scaguzzola c'è. un po' sì. Sì, un po' di scagon.
è vero, non abbiamo ancora premuto il coso. No, siamo stati bravi, finora abbiamo parlato solo ed esclusivamente in italiano. Mamma mia, siamo proprio Però è arrivato il momento. acculturati. No, siamo acculturati, sì. Vabbè, adesso vi promettiamo che qualche frase in dialetto ve la cacciamo, perché sennò non è più ciacoette. Esatto, non è più ciaccolette, è chiacchiere e basta, ma Esatto. invece è ciaccolette. Ciaccolette. Il podcast delle chiacchiere perfette dove si parla tutto di niente. Veloce! Era in modalità per 3 praticamente. Magari sono io un alieno. Ah, chi lo sa? Mamma mia! Vediamo. No, mi sembri umano. L'Irene mi ha controllato gli occhi per chi fosse l'ascolto. Va bene, dai. Ma parlando sempre di queste cose un po' criptiche, un po' superstizioni. Esatto. Ma tu lo sai perché cos'è? Quando il sale ti cade, porta sfortuna. Ho capito, fortuna e sfortuna, sì. Beh, il sale è strong. Cioè, sì, nel senso che di solito quando ti cade il sale è sfortuna, devi prenderlo però entro non so quanti tot secondi e lanciartelo dietro. Ah, ok. Non so, e questo possono dircelo magari le persone che sono all'ascolto lasciando un commentino, non so se devi prendere il sale che ti è caduto e lanciarlo dietro o devi prendere proprio del nuovo sale e lanciartelo dietro. In ogni caso, vabbè. Non lo so. Però sapevo anch'io questa cosa che devi lanciartelo dietro. Ma tu sai perché porta sfortuna? No. Beh, secondo me è perché nell'antichità era comunque un qualcosa di... Sì, il sale è sempre stato un bene, ma io so però che effettivamente tutte queste cose, queste credenze di sfigaggine, che è brutto chiamarla sfigaggine, comunque risale all'epoca romana più o meno, tutto quanto, anche il discorso delle scale, sai, delle scale non devi passare sotto le scale. E io so perché. Dai. Perché praticamente se voi immaginatevi una scala appoggiata ad un muro forma una sorta di triangolo. Quindi passare sotto a questo triangolo che potrebbe rappresentare la Trinità sarebbe come un affronto a Dio ed un avvicinarsi invece a Satana. E quindi è per questo che passare sotto una scala potrebbe portare sfortuna e avvicinarti a Satana. C'è anche un'altra credenza che forse tutti conoscete, ossia quando rompi uno specchio, 7 anni di sfiga. Sì, 7 anni di sfiga. E anche in questo caso mi sa che proviene sempre dall'epoca romana e tra l'altro questa è molto affascinante come motivazione. Ma sai anche questa? Racconta. Perché praticamente, secondo gli antichi romani, nello specchio si rifletteva l'anima della persona. Quindi rompere uno specchio significava anche distruggere in 1000 pezzi la propria anima. E i 7 anni di sfiga sono perché sempre gli antichi romani pensavano che la tua vita si rigenerasse dopo 7 anni. Vedi, è tutto collegato con i romani, secondo me, sì. Vabbè, allora, se rompi uno specchio, mangiati lenticchie. Che anche quelle portano fortuna. È vero, vabbè, a Capodanno si mangiano lenticchie. Sì. Le lenticchie in teoria dovrebbero portare fortuna, però non la so la storia effettivamente. Però se ad ogni Capodanno mangiate lenticchie. Esatto. Ti dico, a me non piacevano molto le lenticchie. No, sono buone le lenticchie, amo. Le ho riscoperte ultimamente, però fino a 2-3 annetti fa veramente non dico che le odiavo perché alla fine mangio qualsiasi cosa io, però non è che mi gustassero molto. Invece adesso ho imparato a apprezzarle. Very buone le lenticchie. Soprattutto quelle un po' condite col pomodoro. Buonissime, proprio centrato appieno. Ma sai, ma c'è un'altra
Però ecco, ad esempio, le lenticchie le mangi a Capodanno perché ti dicono che porta fortuna tutto l'anno. Però io sento che ci sono posti dove mangi magari anche le penne all'arrabbiata, può essere? Perché portano fortuna? Non lo so, vorrei saperlo perché ci sono tanti posti, ristoranti, eccetera, eccetera, che magari non ti fanno le lenticchie perché sono un po' troppo ormai quotate, le fanno tutti e quindi ti fanno le penne all'arrabbiata. Vorrei sapere il perché però, non mi sono informato. Allora, non vorrei che fosse perché ti fanno arrabbiare tutto l'anno. Ma dai! No, dai. No, non lo so nemmeno io, perché io avevo sempre sentito solo le lenticchie, ma mai le penne all'arrabbiata. Non lo so. Ma un tuo piatto preferito a Capodanno? Beh, il cotechino mi piace molto. Il cotechin! È il cotechin! E dopo cos'altro? Beh, ma piatti tipici di Capodanno, diciamo che io se dovessi decidere cosa mangiare a Capodanno tra carne e pesce sceglierei comunque però il pesce. Anch'io, sì, assolutamente. Una bella catalana. Buona, Mamma mia, buona, ho voglia di pesce. Beh, Stasera dove andiamo a mangiare? Perché il crudité di pesce? Buonissimo il crudité di pesce. Adoro. Buonissimo. Siamo andati un mesetto fa a mangiarlo e sinceramente era la primissima volta che io mangiavo un piatto di crudo così ben fatto, così di qualità. Non per me. No? No, avevo già mangiato. Ah, è vero. Sì. Beh, sempre nello stesso sempre posto. In quel posto lì, sì. E sì. Che non diremo però ovviamente questo posto perché no sponsor. No sponsor, però sì, effettivamente era davvero buono, c'era proprio un ordine da seguire per mangiare il vario pesce che appunto era messo sul piatto e soprattutto era accompagnato da un sacco di sale che io adoro, sale di tipi diversi, quindi c'era il sale affumicato, il sale speziato, eccetera, e io non ho potuto fare a meno di mangiare anche il sale da solo perché io, mi piace. Buonissimo. Beh, è vero, tu sei un po' fanatica di sale. Sì. A volte quando mangiamo tendi a abbondare di sale quando magari è buono. Se mi piace... Non dico più niente. non fa bene, ma mi piace, cavolo. Vabbè. Ascoltami, noi che partiamo e diciamo 3000 argomenti, siamo un po' fuoriusciti dal discorso credenze, un po' creepy, eccetera, perché ovviamente noi parliamo sempre di cibo. Esatto, alla fine andiamo sempre a finire lì. Abbiamo parlato di UFO, abbiamo parlato di segni zodiacali, abbiamo parlato di... cos'altro abbiamo parlato? Di tantissime altre cose, ma non abbiamo parlato di una cosa importante. Ok, basta. Ok. I ghosts! I fantasmi! Beh, però sei stata brava. Bravissima, sei proprio una fantasmina nata. Una fantasmina. I calzetti. Sì, i calzetti, che brutti che sono i fantasmini. Beh, io quando ero alle medie andavano un sacco di moda i fantasmini. Tu dovevi avere il fantasmino, perché se non avevi i fantasmini eri veramente... Però vedi? È il contrario di adesso che bisogna avere i calzetti alti. Infatti. Ma infatti io li odiavo perché a parte che mi andavano sempre sotto al tallone. Mamma che male. Che fastidio. Madonna. Che fastidio. No, per fortuna che non vanno più di moda. Però dovete sapere che a proposito di fantasmi, in Veneto ci sono parecchie leggende. Oh. E le conosci tutte? Non tutte, alcune. Ah, ok. Raccontamene una allora. Beh, allora, non so se nella prima o nella seconda puntata dove parlavamo di Venezia, Baccaro Tour, eccetera, che, tra parentesi, andate a vedere, cioè nel senso... Recuperare tutte le puntate Esatto. che ancora non sono state viste o ascoltate. Esatto. Me raccomando. Informarsi. Guardare Ciacoete. Ok.
Bene. Appunto accennavo a questa Cadario, ossia questo palazzo a Venezia, quindi nel centro storico di Venezia, alquanto misterioso e soprattutto macabro. Mi sono informata meglio per parlarvene, perché vi avevo lasciato un po' con la storia in sospeso. Sulle spine. Sì, non vi avevo neanche detto il nome del palazzo, e il nome è Cadario. Praticamente leggenda narra che questo palazzo sia stato costruito da un ricco mercante veneziano di nome Giovanni, per l'appunto Dario di cognome. E dopo la costruzione di questo palazzo, sua figlia si suicidò. O comunque morì. Ma ci sono... Intorno al XV secolo, da quello che ho capito. No, ho riso perché effettivamente, se ci pensi, ci sono un sacco di leggende di persone che si sono suicidate, fantasmi che girovagano. Girovagano? Si dice così? Sì. Adoro. Che bravo, già al primo colpo. Continua. Praticamente, dopo appunto il suicidio di questa figlia del ricco mercante, la proprietà fu venduta e passò per 10 proprietari, anzi oltre mi sa, e più di 10 proprietari appunto del palazzo morirono in circostanze sospette. Cioè, su sto palazzo a Venezia? Allora, o capitava che si suicidassero, o che ci fossero incidenti un po' inspiegabili, o omicidi. Fatto sta che da quel che appunto emerge, più di 10 proprietari del palazzo sono morti. Ma tu l'hai mai visto sto palazzo? Allora, non so se l'ho mai visto, non penso, però se vai a Venezia e lo vuoi vedere, penso che sia semplice da vedere, insomma. Io avrei anche paura solo a guardarlo, sinceramente. Ma è visitabile? No. Ah, ok, quindi è proprio una casa che magari non anche... so se sia visitabile, Magari può anche essere che lo sia. Fatto sta che anche Woody Allen voleva acquistarla, ma dopo che ha scoperto questa tragica storia del palazzo ha deciso di lasciar stare. E come biasimarlo, cioè nel senso, in effetti nemmeno io penso che avrei mai comprato un palazzo del genere. Però non, cioè, mi piacerebbe visitarlo. Sì, ma secondo me ti si attacca addosso la nera solo a visitarlo. Vabbè, faremo qualcosa per togliercelo dopo, cosa vuoi che ti dica? Malocchio, Dio. Vabbè, non credo tanto a queste cose io della sfortuna, fortuna. Ho capito, ma amore, dopo che più di 10 proprietari del palazzo sono morti, ti fai 2 domande, Che credulona! Sono io quello che temerario. Ma guarda che non è che sono credulona, è veramente successo? Sì, credulona nel senso che hai paura ad andarci, che credi che ci siano i fantasmi. Vabbè, io sinceramente non ci andrei. Va bene, perfetto. Vabbè, ma quanti palazzi che ci sono, dove ci sono un sacco di fantasmi che magari hai visitato senza neanche saperlo, dai. Sì, ma lì non è che ci siano i fantasmi, è che chi lo compra muore, capito? E allora perché l'hai raccontato se stiamo parlando di fantasmi? Ma perché stavamo parlando di leggende, di paura, horror. Ah, ho capito. E tu ne sai qualcuna? Sì. Ossia? Aspettavo che me lo chiedessi proprio per raccontartelo, perché mi è venuto in mente mentre mi stavi raccontando. Conosci Azzurrina? No, chi sia? Allora Azzurrina penso sia... Ma era su Harry Potter. Oddio, no? No, però il nome mi ricorda... No, Drulilla, Drumilla. Drusilla. Drudilla. Vabbè, non so. Allora, c'è questo fantasmino carino, carino tra virgolette, tra 100.000 virgolette, che è praticamente una ragazzina
che è morta su un castello che si trova in Emilia-Romagna. Questa è la prima storia che praticamente ho letto, perché leggo spesso online di questi articoli perché a me interessano tantissimo, guardo un sacco di serie televisive eccetera eccetera, però mi ricordo che quando ho iniziato ad appassionarmi di questa cosa, questa è stata una delle prime che ho letto, ed è questa storia di Azzurrina, che è un fantasma praticamente di una bambina albina. Ah, ok. Azzurrina, perché aveva i capelli azzurri, perché la mamma, al tempo, una bambina albina, comunque chi era albino veniva visto un po' come persona con qualcosa di strano, un po' strega, eccetera eccetera, quindi immaginati vedere all'epoca una bambina albina con i capelli bianchi, tutta bianca. Vabbè, e cosa è successo? Che praticamente la mamma gli tingeva sempre i capelli di nero per togliere via il discorso di questo suo albinismo, ok? Perché ovviamente non voleva che la figlia fosse albina, però ovviamente i capelli di questa bambina qua non tenevano il colore e quindi venivano azzurri. Ok, era una bambina carinissima. Fatto sta che una volta è scesa nella ghiacciaia di questo castello. Sai che cos'è una ghiacciaia? Sì, dove conservavano i cibi una volta. Tra l'altro noi ne abbiamo visitata anche una a Torino. Esatto, se andate a Torino. Se andate a Torino al mercato centrale. Potete visitare gratuitamente una ghiacciaia. Molto grande, puoi entrarci dentro. Esatto, è praticamente dove venivano conservati, come dicevi tu, una volta il cibo per mantenerlo fresco. Sì, veniva portato il ghiaccio dentro a queste cupolone. Sì, cisterne, possiamo chiamarle, interrate. Allora, quello a Torino era una cupolona, però sì, era una cisterna. Alla fine, sì. Alla fine erano. E lì, insieme al ghiaccio, venivano conservati i cibi. Esattamente. E questa bambina qua, una volta andando a giocare, è morta. Nella ghiacciaia? Nella ghiacciaia, sì, perché si dice che sia morta in questa ghiacciaia qua, non l'hanno più ritrovata e i guardiani di questo castello qua hanno udito il suo urlo, ma una volta arrivati in questa ghiacciaia qua non l'hanno più trovata ed è scomparsa, mai più ritrovata. Poretta. È visitabile il castello, da quel che so, non sono mai andato, mi piacerebbe tantissimo. In tra l'altro, Romagna? sì, siamo anche vicini. E ci sono testimonianze di persone che udiscono. A volte ho questi lapsus. Vabbè, sentono, ok, le urla della bambina. Pazzesco. Sì. Potremmo andarlo a visitare. Mi piacerebbe anche a me. Non so se si chiami Castello di Azzurrina o abbia un nome diverso, però mi pareva, ma prendete con le pinze quello che vi sto dicendo, che ci siano anche proprio delle registrazioni della bambina che urla. Aiuto, ma andiamo? Possiamo organizzare con i nostri amici che ci stanno ascoltando e guardando. Bello. Sì, dai. Ok, allora se anche voi siete interessati, vi piace un po' il mondo criptico, un po' il mondo UFO, un po' il mondo fantasmi, scriveteci che organizziamo una bella gita. Esatto, una bella gita di gruppo Ciacoette. E se siete interessati, io vi consiglio di guardare una serie televisiva top che è Unsolved Mysteries. Bellissima quella serie. Abbiamo visto qualche puntata insieme. Penso sia la tua serie preferita. Assolutamente. Appena esce una nuova stagione su Netflix, Mattia è sempre lì pronto e se la guarda in una giornata praticamente. La divoro, è bellissima. È bella, ben fatta. Per farvela breve, vengono raccontate puntata per puntata singolarmente alcuni casi risolti del mondo, da quello che è morto cadendo da un palazzo ma non si sa come mai sia caduto, a UFO, misteri eccetera eccetera, però ogni puntata ha una sua fine e ci sono veramente tutte le testimonianze, tutte le foto, tutti i video. È bellissimo, ve la consiglio. È tipo in formato documentario, per intenderci, cioè non è una serie TV, è proprio un documentario. Beh, mi piace. Bravissima.
Allora, noi abbiamo finito. Abbiamo finito di parlare di tutto quanto. Devo dire che è stata molto bella come puntata. Sì. Molto bella, molto criptica. Oh yeah. Potremmo farne un'altra dove parliamo di altri misteri, di fantasmi. Ancora più horror. Vediamo come va questo. Io ne ho un altro però da raccontare prima. Ah, Se avete ancora tempo? sì, dai. Ok. Tutti hanno ancora tempo. Tanto è breve, la faccio breve. Allora, avete presente la basilica di Sant'Antonio a Padova? Ah, sì, ok, sì. Ok, infatti, immaginavo che tutti aveste presente. Da ti hanno proprio risposto? Sì, mi hanno appena risposto in... Mi pareva di non aver sentito. con la mente. Ok. Telepatici. E praticamente si dice che ci sia un mattone presente appunto sulla basilica in cui Satana abbia lasciato il suo zampino. Orco. Perché si vede l'impronta di uno zoccolo. In realtà, molto probabilmente, è l'impronta di una ciabatta dei ciabattai, insomma, che avevano contribuito alla costruzione della basilica. Ma chi è che si è inventato sta cazzata? Tanti dicono che sia l'impronta di uno zoccolo di Satana. Orco, che ansia. Sì, ragazzi. Che cassate. Ecco, con questa delizia concludiamo la nostra... Hai fatto bene proprio a ricordartela alla fine questa cavolata. Ragazzi, vi ringraziamo per averci ascoltato, ci siamo divertiti tantissimo. Mi raccomando, abbiamo visto che ci sono tantissime persone che ci ascoltano, tante altre che ci seguono, ma ci sono tanti curiosoni che ci ascoltano e basta. Furbacchioni, quindi ricordate di seguirci, di ascoltare, di insomma recuperare le altre puntate se ancora non le avete viste e di lasciarci anche una recensione e commentate che noi vi leggiamo, vi rispondiamo a tutti quanti. Speriamo di non avervi spaventato troppo. Ma figurati con queste nostre voci. Speriamo che non ci siano troppi scorpioni, gemelli e pesci all'ascolto, che sono i segni zodiacali un po' più sfortunati per l'estate 2025. È vero, attenzione pesci e gemelli. Sull'attenti, occhio, mi raccomando. E bella per i cancro e sagittario. Ragazzi, grazie mille. E noi cosa facciamo di solito? Cin cin a noi, a voi e a Zaccoette.